Sempre caro mi fu quest'ermocolle E' questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzondo il riguardo esclude Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella in sovrumani silenzi E' profondissima quieta Io nel pensier mi fingo dove per poco il cor non si spaura E come il vento odo stormil tra queste piante Io quello l'infinito silenzio A questa voce lo comparando e mi sobbia l'eterno E le morte stagioni e la presente E viva ha il son di lei Così tra questa immensità San negra il pensier mio E il naufragarme dolce In questo mare